Il cavallo con il numero 32, Cesuano, 49 con il numero 90, 13, l'allenatore Marco Baroni all'esplosione, 16, Chiesa, con il numero 34, Perilli, con il numero 6, Vadayeni, con il numero 7, Tazan, con il numero 9, Henry, con il numero 18, 14, con il numero 19, Vinagre, con il numero 21, Silva, con il numero 27, Davido 10, Romagna numero 28, Romagna numero 31, Silva, Romagna numero 33, Duda, Romagna numero 37, Chiesa, Romagna numero 99, con la Soffi. Dal numero 100, in canso a Roma si chiama, Società Sportiva! O la maglia numero 35, Mandaz, o la maglia numero 4, Patrick, o la maglia numero 13, Romagnoli, o la maglia numero 15, Casale, o la maglia numero 18, Isakzen, o la maglia numero 6, Kamada, o la maglia numero 8, Nindussi, o la maglia numero 77, Marusic, o la maglia numero 7, Felipe Anderson, con la maglia numero 10, Luis Alberto, e con la maglia numero 19, Casteggianos, l'allenatore della Lazio, Vigor, Tudor! A disposizione con la maglia numero 33, Sete, con la maglia numero 59, Renzetti, con la maglia numero 3, Pellegrini, con la maglia numero 5, Vesino, con la maglia numero 9, Pedro, con la maglia numero 17, Immobile, con la maglia numero 20, Zaccagni, con la maglia numero 22, Gonzanes, con la maglia numero 23, Visai, con la maglia numero 29, Lazzari, con la maglia numero 32, Catati, con la maglia numero 65, Rovetta! E lei che vola sempre, soprattutto e tutti, e anche oggi qui allo Stadio Olimpico! Chiamiamo insieme un volo lungo 124 anni! Bola Olimpia! Cielo bianca solo brilla una strella, che tutto il firmamento è sempre la più bella, E ogni volta che vengono, che voglia di cantare questa canzone, perché è il coro che fanno tutti fatti insieme, e ci lanza se grazie a te, volevo bene! Cielo bianca solo brilla una strella, che non sarai mai sola, E ora, in un'antica nel cielo, più in ando, può sempre volerà! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.